Ragazzi guardate chi c'è tra il pubblico stasera Non si fa riconoscere, è uno dei soliti idioti che si trovano in cielo Ma è sicuro? Eh guardi, questo biglietto fila i5 Posso vedere? Certo guardi, mi scusi eh Fila i posto 5 Posto 5 È proprio questo qua Guardi io le chiedo scusa perché capisco il disagio, no? Quello che sono arrivato di tanto purtroppo, colpa mia, colpa mia Lei ha detto adesso non calciarsi e le chiedo scusa per il disturbo Ma lei non si deve preoccupare perché lei ha il biglietto quindi lei ha ragione, no? Eh ha ragione perché c'ha il biglietto e è seduto qua Eh sì Ma lei non si deve complimenti Ma per cosa? Ma perché non so perché Perché? Perché un altro magari al suo posto si innervosiva Ma no Eh sì? Ma perché si sarebbe dovuto innervosire? Scusi Ma guardi io sono calmissimo Te dico una cosa, sai dove ero seduto io? Dove? Là dietro il mixer dove non si vede un cazzo Ah Eh sì Ero seduto là E là ho visto questo posto qua lì Sì E io ne sto tenendo il posto Ah voi? Eh certo Come vedo il posto libero e ho detto Ma sai fai andare a tenere il posto Perché magari qualcun altro si siede Sì Visto che le luci si sono già stende Sì Sono le dieci meno un quarto Lo spettacolo sta per cominciare E poi magari quello lì che è seduto si deve alzare perché arriva il coglione All'ultimo momento Quando lo spettacolo sta già cominciando E allora Ti stavo tenendo il posto Capito? Ma che stile ma Ma il coglione mi sarei io? Ma no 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 Allora il coglione Ti posso dare del tuo? Ma certo Allora il coglione è uno Tanto di solito c'è i mafi Però non dico Però il coglione è quello che Sono le dieci meno un quarto Sì Io ho pagato il biglietto Sono seduto in un posto di merda Il posto è libero Sta per cominciare lo spettacolo Sospente le luci Sì Io mi siedo qua Il coglione arriva Con le maniche verdi Quello lì è il coglione Capito? Scusi Eh Ma lei ha detto proprio quello che ho fatto io Mi ha descritto perfettamente Ma mi scusi Attenzione ma Scusi La signora è i colleghi Sì Era il mio amore No perché mi è venuto un dubbio signora Sì Ma lei lo conosce meglio di me Sì Ma lei si sta mica innervosendo No Mi si sta innervosendo la minchia Ma la minchia è quale? Scusi amore La minchia è questa Sta qua Ma la minchia è questa cosa? Ma la minchia è questa cosa? Dove? Ma la minchia è questa cosa? Dove? Quando? Ma la minchia è questa dove? Cosa? Quando? Chi? Ma la minchia è questa cosa? Ma la minchia è questa cosa? Dove? Cosa? Quando? Che cosa? Dove? Cosa? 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 tra i bambini finti Inversino Inversino Vieni sul palco Vieni sul palco Vieni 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 sul palco Inversino Vieni sul palco Guardati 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 Inversino Inversino